Il 3 e 4 ottobre si vota per il primo turno delle elezioni del Sindaco di Napoli per il rinnovo del Consiglio Comunale, dei Consigli e dei Presidenti delle Municipalità. Si voterà domenica 3 dalle 7 alle 23 e lunedì 4 dalle 7 alle 15. Per esercitare il diritto di voto occorre esibire la tessera elettorale insieme ad un documento di riconoscimento. Per accedere ai seggi è obbligatorio inoltre l'uso della mascherina. Nel caso in cui la tessera elettorale non sia più utilizzabile per mancanza dello spazio per il timbro di certificazione del voto o fosse deteriorata, è possibile richiederne il duplicato esibendo la tessera originale completa presso le sedi delle 10 municipalità cittadine e presso la sede del servizio elettorale in Parco Quadrifoglio, Via dell'Epomeo, da lunedì 27 settembre fino a giovedì 30 settembre dalle 9 alle 18. Venerdì primo e sabato 2 ottobre dalle 9 alle 18. Domenica 3 ottobre dalle 7 alle 23. Lunedì 4 ottobre dalle 7 alle 15. In caso di smarrimento o furto il duplicato potrà essere richiesto previa presentazione di denuncia o autodichiarazione comprovante lo smarrimento.